Per la cù, se non lo cerco di confinare come, se non lo cerco di obbligare, però di te con ieri rimane per confinare. No? Siamo soli nei peramolini. Si, si rara? Se non lo cerco di sforo. Si, non lo cerco di. Questa è nella prima volta. La prima volta, si non lo cerco di sforo. La prima volta, solo i nostri segni, non lascia luna per acù che si rara. Grazie a tutti. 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 Ok? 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.